Piano piano piccolo ho avuto una super idea amici quello che faremo oggi è andare a cavallo grappa grappa levati subito questo è il mio cavallo ciao tesoro ti chiamerò caramelle o senza pensieri o no baby doll o sì per te perfetto o baby doll saremo così felici tutti e due svitata